Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video. Oggi ragazzi siamo al Burger King con mia nonna, ovviamente. Oggi stiamo a mangiare qua. Oggi ho preso al Burger King questo panino qua, King Bacon Swiss, che c'è il formaggio svizzero. Oggi lo andremo a provare per vedere com'è. Ah, dobbiamo fare la foto per mamma e papà. Vieni qua. Allora, mamma mia, guardate, no, questo è grande. Aspetta, oh. Questo è grandissimo, raga. È un bufalo. Ma non sta un attimo per Fai la foto. fanculo, va. Fai la foto. Sì, un momento. Mia nonna non è negata con i cellulari e cose, quindi... Dai, Cristian, la foto. Hai fatta? Allora, oggi sono qua a provare questo panino. Madonna mia. Buonissimo. È il panino più buono che abbiamo mai mangiato, Veramente? Attenzione. Cristian, tieniti questo sotto. Mandata, eh? È buonissimo. Mangia piano. Posso provare qui? Come si chiama questo? Oh. Il senza nome si chiama. Con il pollo. Attenzione, ti cade l'insalata. Boh. Buono, sì. Questo è buonissimo. Con calma, Cristian, con calma. E vaffanculo, sta mosca di merda. Appunto, io dicevo dentro. Se no, viene a me, non viene bene. No. Buono pure questo, eh? Vabbè, pure questo è buono. Mettiti più, così non ti metti. È buonissimo. Noi ci vediamo appena ho finito il panino. Mamma mia. Ragazzi, ho quasi finito il panino, vedete? Ma è buono. Molto buono. Ultimo pezzo, cioè ultimo pezzo. Oh no.
Raga. Ah, aspetta. Questo panino si chiama Bacon King Swiss. E costa? Chicken. Chicken è mio, quello Sì. con il forno. Queste invece sono le patatine Burger King che per me sono pure buone, però pure quelle McDonald's sono migliori. Le patatine sì. Però il panino. Oh, ma ste merda di mosche devono crepare. Nonna te l'ha detto, te l'ha detto. Il panino è più buono Non del ci sono, McDonald's. dentro non ci sono perché l'aria Il condizionata. panino è più buono del McDonald's. Sei Sì. d'accordo? A me piacciono molto quelli di McDonald's Quelli che hai da mangiato. sandwich. Però sono finiti. Raga, quelli di Gio Bastiani ci sono finiti quelli del Invece McDonald's. giallo zafferano. Senti, ma perché non bevi un poco visto che l'abbiamo aperta? Aspetta. Le patatine sono buone, però il McDonald's sono meglio. È giusto per provare una cosa nuova, no? Raga, io vi giuro non ho mai mangiato a Burger King, mai. Ho mangiato solo a McDonald's, in troppe volte. Però mai mangiato a Burger King, mai. Concordi, no? Tu non sei mai andata a Burger King. Mai. Guardi. Mm. Dovete sapere che mia nonna confonde Old Wild West con Burger King e McDonald's. È una cosa molto grave. Beh, no, al Burger King c'erano pure i dolci, però non li prendiamo perché io so pieno. Moriamo. Io so pieno. Non me l'aspettavo perché il panino, cioè ad occhio, non è proprio grande, è medium, però sazia. Fatto gli hamburger. Ah, tre hamburger e 7 fette di bacon e 2 fette di formaggio svizzero. Io direi che per oggi è tutto. Ciao. Noi ci vediamo al prossimo video. Un saluto a tutti anche da mia nonna. Ci vediamo al prossimo video e ciao!